Oggi siamo... ma che patta sniaura! Siamo qui di Verona, di foto, seguimi, ti faccio la cicerona in quest'oggi, così soleggiato. Oggi sono qua per parlarti della mia piccolissima azienda. Piccolina! Ma diciamo piccolina e diciccette, no. Quello lì è Valentino sfigato e innamorato di me. Oggi ci riattiamo un sacco, un sacco! Eccolo, buongiorno! Guarda qua con il mio super purello! Eccolo! Un sacco di noz, un sacco di noz, praticamente due anni, più che uno. Prosto bene, eh? I'm her yesterday, man! We're my friends, that's what I am! I'm her yesterday, man! We're my friends, that's what I am! That's what I am! I'm her yesterday, man! Un proprio mio rollo! E' la camera, è giusto! Mi hai ripreso, Biselli! E' presto ormai! Scendi, laniati! Come delle bestie! Delle bestie! Delle bestie! Essere molesti! E tu? Di Peru, il nido! Di Peru, il mare! Il mercatoids! E certi mamma! Se io non pregsto da oggi! Ti marta sì! grazie